La marijuana non esiste più. La marijuana non esiste più. Ma questa è marijuana? Tu sei rossa. Ci puoi aiutare a piazzarla? Senta una femmina vicina da una famiglia. L'ultima femmina di marijuana sulla terra. La tengono nel Vaticano. Poi ce l'avete un piano? Pensavamo di andare al Vaticano, entrare e rubare la piantina. È piena di merda, eh? La marijuana non esiste più.